Che giocatore è? Il nuovo esterno della Juve Palla il piede e se attento, tieni le gambe chiuse Non so quanto mi causa, lo fa sembrare normale Occhio a non farlo andare, non farlo neanche incrociare Non so sbagliare un cross, segna pure Dall'esservi arrivato a trascinare la Juve Non so sbagliare un cross, rimanda in rete Filippo un animale, fermarlo è impossibile